Oggi vi raccontiamo una storia che è quasi una favola. Questa storia però non inizia con "c'era una volta", ma con "c'è oggi un gruppo di famiglie che hanno deciso di non rinunciare a trasformare un sogno in realtà". Un giorno di 8 anni fa, un gruppo di mamme si è chiesto: è possibile creare una scuola diversa? Magari una scuola in cui i bambini possano crescere in un'atmosfera serena, ricca di bellezza, cura, meraviglia e amore. Un asilo in natura dove esplorare ogni giorno lo scorrere delle stagioni, attraverso il gioco libero, le passeggiate nel bosco, le regole sociali e il rispetto per la natura. Un luogo pensato e costruito per farci sentire come a casa, dove i canti, i girotondi, i racconti, la pittura, fare il pane e lo stare insieme scandiscono la giornata. E pensa che ripensa e pensa ancora e ancora, non potendo contare sull'aiuto di una fata, si sono messi a studiare. Sono andate a vedere tante scuole diverse fra loro e hanno conosciuto Rudolf Steiner, che non è un mago, anche se dal nome sembrerebbe, ma uno studioso. È il filosofo che ha ideato la pedagogia Waldorf. Questa è una pedagogia che cerca di ascoltare e di rispondere non solo alle esigenze intellettuali dei bambini, ma anche a quella che è la loro realtà di sentimento, il loro essere emotivo, il loro essere sociale e anche alle loro necessità corporee di movimento. Siamo convinti che per poter educare i bambini innanzitutto vadano educati gli adulti che stanno loro intorno, i loro adulti di riferimento. Quindi abbiamo organizzato incontri, seminari, conferenze, invitando docenti anche da svariate parti del mondo. L'obiettivo fondamentale è sempre stato quello di far fermare gli adulti e di aiutarli a concentrarsi sul bambino, facendo così anche a casa un lavoro che possa andare a chiudere il cerchio rispetto al lavoro che viene svolto all'asilo, a scuola. Cercavo per i miei figli un ambiente educativo con delle attenzioni che rispecchiassero quelli che secondo me sono i loro bisogni, ovvero di stare tanto all'aria aperta, fare tanto movimento, tante attività pratiche. Non avere mai oggetti o precostituiti, giochi, ma improvvisare, soprattutto in una fase come questa dove il bambino si apprende senza mezzi precostituiti, è meglio, lo fa con la propria immaginazione. Deve giocare, deve stare insieme con i bambini, divertirsi, sporcarsi. Crescere nella semplicità, con calma, senza tutta la frenesia che c'è oggi nel mondo. Crescono bambini e cresciamo anche noi. I ritmi, i tempi, le priorità, tutto cambia, tutto diventa una funzione, viene vista una funzione completamente diversa. Uno si aspetterebbe in un luogo del genere persone fuori dalla realtà, no? Che si sono create la propria bolla, che mantengono un distacco da tutto ciò che li circonda, e invece è tutt'altro, qui dentro c'è di tutto e ha del miracoloso che le differenze riescano a convivere in un luogo che poi invece li mette tutti insieme e crea un'unità. Ognuno mette il suo, mette tutto quello che ha, tutto quello che può e partecipa attivamente a tutto quello che è l'asilo, tutto quello che è l'organizzazione, a partire dalle feste, alla costruzione dell'asilo, al mantenimento. A differenza degli altri contesti, qui il genitore non è soltanto uno che delega, ma è parte attiva di tutto il circuito educativo, comunitario. Sapere che ci sono persone con cui ti puoi appoggiare, condividere per i pensieri, per i modi, ti aiuta molto e quindi una sicurezza in più che hai anche te come genitore, insomma. Ma la storia non finisce così, c'è ancora molto, molto altro da raccontare. Però non vi aspettate draghi sputafuoco, cavalieri erranti e dame da salvare. I protagonisti sono sempre gli stessi, i nostri genitori e un po' anche noi, anzi, soprattutto noi. Le nostre famiglie hanno deciso di intraprendere un'avventura ancora più grande. Dare vita a una scuola elementare, familiare, autogestita. Ogni attività durante la giornata è scandita da un ritmo, quindi ci sono dei momenti in cui il bambino è più libero di agire, di essere creativo o di giocare, e ci sono dei momenti in cui invece viene portato a focalizzarsi su delle tematiche più specifiche. E questo è l'aspetto molto importante della pedagogia, il respiro, il ritmo, dare la possibilità ai bambini di entrare in questa contrazione e espansione della loro attività conoscitiva, della loro attività interiore. Il curriculum della nostra scuola
prevede sia le materie che noi tutti conosciamo, che sono le materie della scuola, anche della scuola pubblica, e oltre a questa delle materie, diciamo, specifiche, speciali di questa pedagogia, come per esempio i lavori manuali, il disegno di forme e l'euritmia. È un progetto che è aperto a tutte le famiglie e ai genitori che hanno interesse a mettere il loro bambino al centro del percorso scolastico. Per far continuare questa storia però occorrono un po' di soldini e visto che trovare un forziere dei pirati ci è sembrato un po' complicato, i nostri genitori hanno deciso di chiedere aiuto a tutte le persone a cui piace l'idea di una scuola libera. Noi crediamo in una scuola inclusiva e non esclusiva, per questo abbiamo abbracciato un nuovo paradigma economico che si basa sulla logica del contributo libero. La nostra realtà da questo punto di vista è unica a livello nazionale, è la prima ad aver sperimentato questa nuova logica economica organizzata in modo associativo, e tutto questo permette alle famiglie interessate di aderire al nostro progetto indipendentemente dalle risorse economiche. Una scuola in cui i bambini possono sperimentare la vita e conquistare un pensiero riflessivo e libero. Insomma, per scrivere il lieto fine e dire: e vissero felici e contenti. Abbiamo bisogno anche del vostro aiuto.